Troiane di Euripide. Mettete a terra questo scudo di Ettore. È uno spettacolo doloroso e preferisco non fissarlo. Ok, voi che avete più orgoglio di armi che di senno, perché per paura di un bambino avete compiuto un delitto mostruoso, perché da lui non risorgesse un giorno Troia che è adesso caduta. Dunque, nulla eravate quando Ettore aveva fortuna insieme a quanti altri imbracciavamo armi. Noi siamo distrutti. La città è perduta, i frigi annientati. E voi vi agitate per un bambino. È inaccettabile per me il vostro spavento. Chi ha paura non esamina le cose con ragione. Carissimo, come ti ha accolto infelice la morte. Se morivi per la tua città giovane, dopo aver incontrato le nozze ed essere stato divino sovrano, saresti stato felice, se questo può rendere felici. Ora tu sai, figlio, di avere visto e conosciuto queste cose nella tua vita. Le hai avute in casa, ma non ti sono servite, infelice. Le mura della tua patria, le torri, ti hanno reciso dal capo le chiome che la madre ti pettinava con amore e che ti baciava. Ora vi esce sangue, le ossa sono rotte. Non voglio dire questi orrori. Mani che conservate la stessa impronta dolce del padre, mi state davanti, sciolte nelle giunture. Cara bocca, che tante volte ti mettevi a strillare, sei perduta, mi hai mentito. Quando ti attaccavi ai miei pepli e mi recitavi madre, mi taglierò una folta chioma di riccioli, guiderò alla tua tomba una schiera di miei coetanei a renderti l'estremo saluto. Tu, così giovane, io vecchia, senza patria, senza figli, non mi seppellirai. Sarò io a dare un tumulo al tuo povero cadavere, miei. Le molte premure che avevo a nutrirti, e quando ti addormentavo, tutto è finito. Che cosa potrà scrivere un giorno un poeta sulla tua tomba? Gli Achei hanno ucciso un giorno questo bambino perché lo temevano. Questa epigrafe è un'onta per l'Ellade. Ma seppure non hai avuto l'eredità di tuo padre, sarai sepolto nel suo scudo di bronzo. Tu che preservavi il braccio di Ettore dal gomito bello, hai perduto il tuo migliore custode. Com'è dolce l'impronta lasciata nell'imbracciatura. L'orlo ben tornito conserva sui bordi il sudore che tante volte scendeva dalla fronte di Ettore quando dopo le sue fatiche ti accostava al suo mento. Portate, fate presto quel che occorre per questo misero morto. Tra quello che trovate, il destino non ci ha concesso di abbellire la sorte. Avrai quello che abbiamo, pazzo. E tra gli uomini chi gioisce sicuro pensando che tutto andrà bene. Le sorti si avanzano come un uomo incostante, vanno di qua e di là e nessuno può dirsi fortunato.